Dino Zoff, un uomo, un campione, un mito senza tempo, di un calcio che non c'è più. Mariano del Friuli dedica al suo cittadino più illustre una casa museo con i ricordi e le emozioni di un tempo. Ma no, perché sono stato tanti anni nel mondo del calcio e quindi da giocatore, allenatore ho vinto qualcosa, quindi certamente insomma, il comportamento è stato buono, ecco, anche quello, però credo che per essere stato sulla Brescia tanti anni è più facile ricordare uno. Renato Gottuso in quel famoso mondiale del 1982 la immortalò con la Coppa del Mondo in mano. Io mi ricordo invece la famosa parata su Paolo Isidoro che ci consentì poi l'apertura a quel mondiale. Ma sì, ho avuto appunto onori, quadro di Gottuso, il colpo di testa era di Oscar a dire la verità, però è stata una parata importante, decisiva e quindi me la ricordano tutti a dire la verità, ognuno che incontro di una certa età mi ricorda quella parata, quindi è molto presente. Il suo amico Felice ha fatto qualcosa di particolare? Una cosa straordinaria, certamente grandi meriti, io non l'avrei fatto, però insomma l'ha fatto con tanto entusiasmo che mi fa piacere che l'abbia fatto. E sul futuro del calcio italiano Dino Zoff la pensa così. Ma no, io credo non ha bisogno di risuscitare, è sempre un buon calcio, certamente magari in Europa ci sono diverse squadre che hanno possibilità finanziarie straordinarie, però noi possiamo dire la nostra.